Che mi dici lì c'è la canzone? Comunione, sei contenta di fare la prima comunione? Che hai detto? Dalla prima comunione? E che paura ti può fare? Ecco qui con la zia Bene, la figlia ha messa, eh? Il terzo rosso è il vostro amore, Gesù gli Eucharisti Ieri notte dicevo, ma ho saputo questi ragazzi Tanti pensieri, tanti Il primo pensiero mio è, Gesù è presente con noi, cari ragazzi Cari amici, Gesù è presente sempre con tu Sparita come la goccia d'acqua che si perde in sé dall'accella Il nostro compagno di strada E parlate, perché quello che è vita Perché in ogni situazione della verità Sarderà molte la canzone dell'esperanza È un primo pensiero che ci vuoi che non era il nostro corso Reggiano, non è l'energia Perché in ogni situazione della verità E' Buscola, non è l'energia Grazie. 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 Italo. Licchini, abbringli. Salude. Molto ribb arada. Livro. north ibrindisi. Salute. Alemania. Brindisi. Salute. diagnosi. Pierdide. Cultura. Salute. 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 sono buone è buono Alicinia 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 è buono Alicinia